Nelle immediate vicinanze del centro di Casalincontrada, a pochi minuti da tutti i principali servizi. Ampia e splendida villa unifamiliare, con giardino recintato, distribuita su 3 livelli. Top Rem, per vendere o trovare casa. L'immobile è composto da un piano terra con 2 ingressi indipendenti, un ampio e luminoso soggiorno con portico e balcone, 2 cucine abitabili, tinello, 2 camere, 2 bagni e WC. Al piano superiore 4 camere da letto, bagno, WC e balcone perimetrale. Al piano seminterrato troviamo la taverna con camino e un ampio garage. Ideale anche come B&B. Questa e altre migliaia di proposte immobiliari su www.topre.it. Per vendere o comprare casa, affidati ai migliori professionisti del settore. Top Re, agenzie immobiliari in rete.